La chiesa non è vuota, c'è un bisbiglio. Avviciniamoci piano in silenzio, perché quello che ascolteremo sarà una confessione di una giovane nobile donna, persa fra respire di un amore cortese. Il suo confessore, sì lo riconosciamo, è Andrea Cappellano. Possa l'eccesso e mi risicordioso Dio, concedermi il perdono. Ho peccato, l'amore nasce dalla vista e io vidi il bel cavaliere, ma sono sposata e quindi non posso, ma io lo desidero sopra ogni punto di vista. L'amore è timore e io ho timore di mio marito. Sono stata in grave tormento per questo cavaliere che ho avuto e che ho amato allo sfinimento, perché mi viene nell'animo un desiderio così grande che vorrei tenere sempre lui tra le mie braccia e per questo chiedo il perdono per le mie grandissime colpe. So che sto commettendo un grandissimo peccato, perché lo amo così tanto. Possa l'eccesso e mi risicordioso Dio, concedermi il perdono. Che altro è l'amore, se non smisurato e concupiscente, desiderio di abbracci furtivi e nascosti? Ma quali abbracci furtivi? Per favore può esserci fra coniugi, quando si dice che l'uno possiede l'altro e senza paura di rifiuto? Ne consegue che fra voi e vostro marito non può esserci amore. Pertanto, poiché ad ogni donna gentile conviene amare saggiamente, senza offesa potete accogliere le preghiere di chi chiede amore e dare amore a chi lo chiede. Seguiamo la giovane uscire dalla chiesa. Ecco, come in un sogno per incurarla, le appaiono i poeti che hanno cantato l'amore cortese. Ma non lo dico a tale intendimento, per chi io peccato ci volesse fare, se non vederlo suo bel portamento, e lo bel viso e il morbido sguardare. Tenne d'angel sembianza che fosse del tuo regno, non me fu fallo se in lipo si avanza. Amor, che al cor gentile il ratto s'apprende, prese costui della bella persona, che mi fu tolta, e il modo ancora mi offende. Amor, che a nulla amato amar perdona, mi prese del costui piacersi forte, che come vedi, ancora non mi appandona. Amor condusse noi ad una morte.